Non si chiama Chiavenier, eh? Ma Chiavenier, si chiama Chiavenier, si chiama Chiavenier, si chiama Chiavenier, si chiama Chiavenier, c'è la giusta. Calma, calma, calma! Libera mia sorella! Oh no, un'altra principessa! Beh, almeno tu, non canti! I'm coming straight over you! I made it up my mind! I'm waiting up on me, I'm feeling strong now! I'm coming through! So, can you proceed in? I'm coming straight over you! Yeah, straight over you! I'm coming straight over you! Ho la scuola con me! Il sepatina nella tua cella, la scrammita e strilla non servirà! Basta! Potrei continuare per tutto il giorno! Ma adesso dammi il filtro da voi! Ma il bussante ripalude serve un filtro d'amore? Non mi serve, lo voglio distruggere! Beh, distruggi questo! Chiediglielo, gli farà piacere! Se mi aiuta? No! Ma guardati! Ora vi serve aiuto? No! Tutto qui, quello che sai fare? Sono pronto! Ma che vuol dire? No, che tu se lo c'è! Che tu se andrà? Ancora sono per te! Che va di bene, per una patina! Vorrei poterti nello stesso, dite! Come sarete? Non so, mi aspettavo! Di chi? Sono per te! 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 Coraggio! Uccidimi! Ma non vi avrai tua sorella! Serve aiuto? No! No! No!